Siamo di nuovo in Regione Campania a fare un'intervista all'onorevole Floro Beneduce, che fa parte della quinta commissione della sanità e oltre che fa parte dell'ufficio di presidenza. Onorevole, si parla tanto di carenza di medici, ma principalmente gli specializzati, perché di medici noi purtroppo siamo rimasti in grande difficoltà proprio perché una politica nazionale ha fatto delle selezioni, forse ci sta un interesse di chi oggi si sta ancora un poco prodigando a non far passare. Lei si è spesa tantissimo per questi specializzati o questi medici, ci vuole dire un po' qualcosa come sta la situazione oggi? Allora, la situazione è drammatica in questo momento, ma non soltanto in Campania, in tutte le regioni d'Italia, perché abbiamo avuto dei vari governi che si sono succeduti da 15 anni a questa parte, sono stati molto miopi e non hanno fatto una seria programmazione per quanto riguarda la sanità. Io mi occupo molto di sanità, la vivo sulla mia pelle perché sono un primario ospedaliero e quindi so che cosa significa andare di mattina in ospedale e trovarsi con la carenza del medico o del medico di turno che in quel momento per un motivo qualsiasi, perché si è ammalato, non viene, e facciamo i salti mortali per cercare di coprire il turno e per dare un'assistenza adeguata ai nostri cittadini. C'è il problema, e io ho avuto modo anche di spiegarlo altre volte, c'è il grosso problema dell'imbuto formativo, perché ogni anno si stilano una serie, ecco, di specializzazione che bisogna fare, per cui i medici poi vengono anche, gli specializzanti vengono anche pagati, ma a fronte di 8.000 specializzazioni che dovrebbero, per cui c'è bisogno di questi specialisti nei vari ospedali, ne vengono, le borse di studio retribuite saranno 6.000, quindi portiamo una carenza di 2.000 medici specialisti ogni anno e nel giro di 10 anni si faccia un po' il conto di quanti specialisti mancano nei vari reparti. La situazione in Campania è ancora più critica. Ha fatto addirittura una mozione. Certo, sì, perché in Campania la situazione è ancora più critica perché siamo commissariati da oltre 12-13 anni, per cui sono stati bloccati i concorsi e non c'è stato il turnover che auspicavamo. Io ho fatto, poiché ci sono ogni tanto esce qualcuno che fa qualche proposta, mi sembra che la mia proposta era abbastanza sensata, è abbastanza sensata, una mozione per fare in modo che di creare questi ospedali, gli ospedali di formazione, in modo che i medici specialisti si possono formare in ospedale e lavorare, quindi si specializzano lavorando e dando anche una mano ai pochi medici ancora che abbiamo nei vari ospedali. La sofferenza più grossa ovviamente è il pronto soccorso che sarebbe in tutti gli ospedali, rappresenta il punto di frontiera della medicina, resta spesso senza ospedali. Purtroppo noi abbiamo assistito in quest'ultimo tempo anche al fatto che hanno chiamato la polizia, hanno chiamato anche in servizio i medici andati in pensione da molto tempo, quindi io dico, ma la cosa più sensata mi sembra fare in modo che i medici si specializzano in ospedale e quindi imparano facendo e dando una mano ai cittadini, dando una mano ai pochi medici ancora che sono rimasti. Ma io so che in Senato ci sta qualcuno, il decreto Calabria, che va nella direzione che lei si sta spiegando, ma ci sono ancora delle difficoltà? Sì, allora questa si sta discutendo proprio in questi giorni, anche stamattina sentivo che ci stava un dibattito in Senato, il cosiddetto decreto Calabria. Io mi auspica che venga applicato in modo che noi abbiamo in tutto il territorio nazionale, possiamo usufruire, forse è pure brutto parlare di usufruire, ma possiamo in questo modo cercare di avere negli ospedali circa 18.000 medici che si stanno specializzando. Abbiamo praticamente delle resistenze da parte, penso io in malafede, da parte dell'università, da parte degli universitari, perché ovviamente
i professori universitari, alcuni di questi hanno soltanto 2 posti letto, quindi pensano, dicono se no vengono gli specializzanti, noi come facciamo ad andare avanti e come giustificano il ruolo che hanno, però non bisogna pensare alle cose personali, bisogna andare avanti, bisogna che tutti quanti si diano da fare e ci sia veramente anche negli ospedali un cambio generazionale, perché i medici che adesso sono negli ospedali con quota 100 se ne sono andati molto in pensione, molto andranno via tra poco, quindi io l'alternativa non ne vedo immediate. La programmazione si può fare, ma si fa soltanto comunque a lunga scadenza, ma la cosa immediata, presto, di cui possiamo usufruire già domani, è quello di far entrare i medici specialisti che si stanno specializzando nei vari ospedali. Onorevole, ma quindi una formazione di un giovane quanto può incidere economicamente e se ci sono risorse? Sì, allora la formazione di un giovane medico che si deve specializzare costa circa 200.000 euro per ogni specializzando. E praticamente noi in questi anni abbiamo assistito anche alla fuga dei cervelli, perché questi ragazzi si formano, però siccome i concorsi non sono stati fatti, siamo arrivati veramente alla frutta, adesso si vorrebbe aprire, si vorrebbero fare questi concorsi, ma non ci sono i medici più che si presentano perché appunto mancano gli specialisti. In passato abbiamo assistito alla fuga dei cervelli, ma devo dire anche un'altra cosa, che sono sottopagati, specialmente in Regione Campania i medici del pronto soccorso sono sottopagati. Io vorrei lanciare anche una proposta in tal senso, poiché assistiamo sempre alla fuga dei medici dal pronto soccorso, vorrei lanciare una proposta affinché siano pagati di più rispetto agli altri medici che stanno nelle varie corsie. E c'è ancora un'altra cosa che devo dire che mi sto occupando in questi giorni, parliamo a parte dei giovani medici, della carenza dei medici che si chiamano i carabinieri per far venire i medici negli ospedali. Io in questi giorni mi sono attivata e mi sono procurata l'elenco di medici che sono stati distaccati, ma non so per quale motivo, presso il commissario ad acta e presso gli uffici della Regione Campania. Non so che cosa fanno, perché alcuni sono distaccati per 2 giorni, sono oltre 100 medici, alcuni sono distaccati per 2 giorni, altri per 5 giorni. Non so con quale ruolo e che impegno grosso professionale hanno in Regione Campania, che c'ha una caterva di personale e non so perché, quindi dietro c'è qualcosa e sicuramente ci sono apparentamenti politici, che se no non si potrebbe spiegare diversamente. Onorevole, si sta parlando che in alcune regioni del nord addirittura utilizzano i militari, i medici militari, o addirittura qualcuno del Veneto fa venire gente dall'est. Ma è possibile mai che una nazione di persone che hanno un grado di istruzione eccezionale si sono fatte delle politiche di selezione tragiche, barbare, cioè molti giovani che potevano iscriversi a medicina hanno pagato fior di quattrini e secondo me nel campo dell'università ci stava chi faceva queste preparazioni a questi giovani, selezionati in negativo, molti hanno cambiato in altre facoltà quando noi li potevamo utilizzare. Oggi dobbiamo vedere che vengono gente sappiamo com'è l'istruzione nelle altre nazioni, specialmente quelle dell'est, vengono con il camice bianco a curare noi quando noi abbiamo delle persone che hanno una grande esperienza, i giovani nostri escono dall'università bravissimi e quando si fanno le selezioni si va a chiedere la meccanica, la fisica o l'elettrotecnico, quando secondo me era più giusto chiedere materie attinenti al corpo umano, quello cervello, quello che poteva essere tutto. Lei che ne pensa in merito? Allora, io devo dire che quando non c'era il numero chiuso c'era una pletora di medici che si laureavano alla Federico II da noi in Campania, ma anche nelle altre regioni, che poi alla fine dopo la laurea non sapevano che cosa fare e quindi ci fu veramente una pletora di medici che non si sapeva se occupare negli ospedali e quindi attivavano tutti questi concorsi per poterlo poi far entrare negli ospedali. Però adesso con il numero chiuso è vero, come dice lei,
che ci sono questi quiz che non sono proprio attinenti, ma parliamo comunque di persone che escono da un diploma, quindi non è che sono proprio pronte. Però ecco, a parte questo, la cosa più grave è proprio l'imbuto formativo, perché i medici poi si laureano e, se non si specializzano non sanno che cosa fare, non possono fare la continuità assistenziale, non possono essere appunto i medici di assistenza primaria, non possono entrare negli ospedali, quindi è proprio l'imbuto formativo che ha bloccato per tanti anni la specializzazione e quindi il dopo specializzazione. Ma su questo ecco, io so che ci sono dei tempi molto lunghi, perché oramai i medici specialisti che non hanno trovato sbocco in Regione Campania sono andati via, non penso che torneranno. Parecchi nostri figli non tornano a Napoli, anche perché in Regione Campania, anche perché c'è il disastro totale, il disastro su tutto, perché oltre alla carenza proprio dei medici c'è anche una carenza strutturale degli ospedali, ma c'è un'enorme carenza anche della strumentazione. Io vedo ogni giorno, se guardo delle delibere, delle cose, che addirittura ci sono dei comuni che regalano agli ospedali elementi attrezzature basilari come elettrocardiografo, come ecografo. Sì, ecco, ci sono delle associazioni che appunto cercano di dare qualcosa dell'attrezzatura per i propri ospedali, e questo è grave, perché insomma i fondi per comprare le attrezzature ci sono, c'è l'articolo 20, non so perché i direttori generali non si attivano per far arrivare le attrezzature. Cioè noi siamo in un'epoca, nel terzo millennio, si parla di industria 4.0 e siamo ancora a chiedere, a fare l'elemosina per chiedere l'elettrocardiografo, che ce lo deve regalare un comune, ce lo deve regalare il Rotary o i Lions. Dottoressa, nonché primario onorevole, io le dico una cosa: lei che ne pensa per questi sabotaggi o queste disfunzioni negli ospedali che stanno da un po' uscendo fuori? Ma è vero, io non penso che in alcuni reparti possono uscire blatte e formiche all'improvviso, quando ci sono gente che puliscono a terra e che lavano a terra e tutto. Lei come può anche non dirlo? Che ne pensa? Io su questo so che ci sono delle indagini per cui non posso esprimere neppure il mio parere. Forse ho un retropensiero, so di che cosa si tratta, però lasciamo che la giustizia faccia il suo corso. Va bene, alla prossima. Grazie.